Da qualche tempo vado comparando il carcere in cui vivo e il mondo esterno. Ma pensando che il mondo è popolato e qui dentro non c'è anima viva all'infuori di me, non ci riesco. Ma a forza di picchiare su quel chiodo, dovrò spuntarla. Mi figurerò come se la mia mente sia la femmina e il mio spirito il maschio, e far che messi insieme diano vita a una generazione di pensieri che daranno vita a loro volta ad altri, e questi ad altri ancora, e tutti insieme vengano a popolare il microcosmo dei miei diversi umori. Come diversa è la gente nel mondo, perché nessun pensiero è soddisfatto. Quelli della miglior generazione, come i pensieri delle cose sacre, si mischiano agli scrupoli, alle ubbie, fino a mettere verbo contro verbo, come ad esempio questo: «Sinite parvulus venire ad me». E l'altro: «È più difficile ad un ricco entrare in paradiso che ad un cammello attraversare la cruna d'un ago». I pensieri, inclinati all'ambizione, tramano inverosimili ardimenti, come quello che io possa aprirmi un varco con solo ausilio di queste unghie fragili, attraverso le costole di pietra di questo duro mondo che è il carcere. E come l'unghia non sonda tanto, essi si estinguono nel loro orgoglio. I pensieri, ispirati a tolleranza, trovano motivo d'autolusingarsi, che se non sono i primi ad essere schiavi della fortuna, ne saranno gli ultimi. Similmente a sciocchi mendicanti che, messi in ceppi, trovano rifugio a quell'umiliazione nel pensiero che molti sono a seder come loro e molti ancora saranno. In quest'idea trovano qualche sollievo, trasferendo la propria malasorte sopra chi ne ha sofferto un'altra simile. Ed io così mi recito, da solo, la parte di diversi personaggi, nessuno soddisfatto del suo stato. A volte sono un re, ma subito l'idea del tradimento mi fa desiderare d'essere un povero, e tal divengo. Ma subito dopo, l'opprimente miseria mi convince che il re è meglio. E re io ridivento subito dopo, ma poi penso d'essere stato spodestato da Bolingbroke, e là non so più nulla. Della musica qui, ma andate a tempo. Anche la dolce musica è sgradevole se chi suona non tiene bene il tempo e non osserva bene la misura. Così è della musica del vivere. Ed io ho qui tal finezza d'orecchio da sentire se c'è una stonatura in una corda o non si tiene il tempo. Mentre a tener l'accordo del mio regno mai ma cadrebbe d'aversi buon orecchio, d'accorgermi le volte che io stesso andavo fuori tempo. Ho fatto del mio tempo il peggior uso. Il tempo fa maluso ora di me. Il tempo ha fatto di me l'orologio che ne misura il corso. E i miei pensieri sono i minuti e a forza di sospiri accompagnano il loro scorrimento sul quadrante dei miei occhi veglianti. E il mio dito, come una lancetta, li terge di continuo dalle lacrime, mentre segnano il battere delle ore i fragorosi, altissimi lamenti che battono la campana del mio cuore, così come i sospiri, i pianti e gemiti scandiscono minuti e quarti ed ore.
ma il mio tempo trascorre di carriera per la gioia dell'orgoglioso Bullingbrook, mentre io me ne sto qui, stupidamente, a fargli da pupazzo all'orologio. Ma questa musica mi fa impazzire. Fatela smettere! Che se la musica ha ricondotto i pazzi alla ragione, con me sembra che fa impazzire i savi. Benedizione scenda, in ogni modo, su chi me ne fa dono. Perché è segno d'amore, e per Riccardo è un prezioso gioiello, molto raro, in un mondo tutt'odio come questo.